La vincitrice del Grande Fratello Perla Vatiero ha parlato della fine della sua storia con l'ex fidanzato Mirko Brunetti. E, passata circa una settimana da quando i due ex concorrenti di Temptation Island, nonché ex concorrenti dell'ultima edizione del Grande Fratello, Perla Vatiero e Mirko Brunetti, hanno annunciato la fine della loro storia. Dopo diversi tira e molla nei mesi scorsi e dopo alcune voci di una presunta crisi nelle scorse settimane, i due ex GFini hanno deciso di uscire allo scoperto e di rompere il silenzio riguardo alla loro situazione. La prima ad intervenire sui social e a comunicare la triste notizia è stata la vincitrice del reality di Canale 5. Seguita subito dopo dall'ex fidanzato che ha così dichiarato: "Questo è un momento difficile. Per me è troppo doloroso nello scrivere queste cose, ma è doveroso farlo. La nostra storia parte da lontano, catapultata in un mondo così strano e difficile da gestire. Motivo per cui mi sono preso del tempo in silenzio, rischiando di mancare di rispetto verso chi mi sostiene ogni giorno. Ma sono sicuro che capirete, Grande Fratello, le parole di Perla Vatiero sulla rottura dall'ex." Perla Vatiero, invece, ha così dichiarato a proposito della fine della sua storia dall'ex fidanzato Mirko Brunetti: "Abbiamo prima distrutto, poi ricostruito, sognato e fino alla fine lottato. Lo abbiamo fatto per il nostro amore puro e leale, che però a volte non basta. Oggi, per il bene e la serenità di entrambi, io e Mirko abbiamo deciso e capito che la scelta migliore, anche se scomoda e difficile per entrambi, è quella di interrompere il nostro cammino insieme e seguire ognuno la propria strada. Questa lontananza darà una vera risposta alla nostra storia. Tra noi c'è e ci sarà sempre un legame forte, rispetto. Siamo stati una famiglia e questo lo porteremo sempre con noi. Ci siamo presi del tempo, abbiamo aspettato, pensavamo di essere imbattibili e che il nostro amore ci avrebbe fatto superare tutto. Ma non è stato così. Mirko è stato un amore immenso e auguro a tutti di provare un sentimento così forte, di lottare per ciò che sentite fino in fondo."